Uffa, mi fai provare le scarpe? Ma non ti stanno, Simba. E dai, sono troppo belle. Chiamo Mufasa, eh? No, Mufasa no. Aiuto. Di bastan poche briciole, lo stretto indispensabile, e i tuoi malanni puoi dimenticare. Au, au, in fondo basta. Mmm, che bella topa. Io sono... una gatta! Stupido!